molto interessante, Luca, eccoci ancora, quindi abbiamo detto già un bel po' di roba su di voi perché vogliamo salutare i ragazzi che non ci sono a menzionali? Ma è chiaro, quelli sempre li apprezziamo, abbiamo, anzi quello più lontano è il maestro De Roffa che in questo momento è in tutta con i Sud Sound System, perciò ci viene a mancare un altro grosso gruppo quello che hai menzionato, i Sud Sound System Sì, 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 esatto, oltre l'amicizia anche la collaborazione di musicisti che veramente sono... Quindi per ricordare il resto della band? Sì, poi abbiamo Saldo Seminatore, la chitarra, rock, poi anche fa altre cose, lui comunque è un ragazzo troppo in gamba Ciccio D'Amico, il basso, uno storico bassista qua delle nostre parti che fa anche jazz, fa anche swing e quant'altro E poi la batteria, i reggae perché Salvo Fili di Tera, oltre il conservatore, insomma poi diciamo l'abbiamo recuperato dopo anni di esperienza a reggae, dunque ci permette di avere un bel battito in elevare con la batteria E poi le due voci, Meo e Pito e Principe, che sono diciamo le colonne portate insieme a me, insomma E poi comunque tutta la famiglia si è allargata, siamo tutta una grande famiglia E infatti, questo per menzionare il fatto che salutiamo anche coloro i quali già sono sempre impegnati Ma tu come esponente, rappresentante, stai tenendo banco, tenendo testa questa intervista Io Luca volevo anche velocemente dirti questo lavoro di cui state eseguendo il completamento e il punto di lavorazione Quando vedrà la luce? Dunque noi, diciamo, la nostra prerogativa è stata chi che ci segue, Mike, che ci è conosciuto E' quella di produrre dell'arco della stagione E poi dunque chiudere poi, diciamo, con una raccolta Come abbiamo fatto, diciamo, con Island in Bration Dunque quello che è uscito da... Nel 2013, signor Batti Ci sarà un prossimo singolo che non velo proprio perché ci sarà un altro featuring Dunque penso che siamo in partiti mixati Dobbiamo sistemare alcune cose e iniziare a fare il video E poi, se viene tutto pronto, uscirà, diciamo, sarà una bomba Ovviamente questo qua, ormai c'è l'estate e la gente va a mare Aspettano... Aspettano tormentoni, insomma Detto ciò, c'è un brano che è rappresentativo della nostra regione Cioè Sicilia Eh sì E come non poteva non essere, eh? Eh beh, insomma Sicilia ha una tonalità e un ritmo simpaticissimo Sì, è stato sicuramente un gioco Diciamo, abbiamo puntato moltissimo sul ritornello Che rimane assolutamente in testa E comunque era, diciamo, un omaggio doveroso alla nostra isola Ed era giusto, insomma, anche giocarci un pochettino sul testo E comunque, diciamo, scherzando Facendo, diciamo, un pezzo un po' più, diciamo, rilassante, divertente Esatto, esatto, ritmico A questo punto, Luca, siamo veramente alle battute finali Un saluto veloce a chi vuoi farlo e come fare per contattarvi? Ma assolutamente a tutti gli amici che ci sta ascoltando dalle vostre parti Dalle altre parti perché comunque abbiamo tanti fan che vengono anche dall'altra parte del mondo Sicurati, ci ascolta, ci segue E dunque speriamo che siano sempre di più I ragazzi che ognuno che ha le proprie cose in questo momento E poi, comunque, che devo dire a tutti gli ascoltatori della nostra Ecco, per contattarti, grazie di questo che è importante che tu lo segnali Anzi, te lo faccio completare di dire Stavi dicendo? Sì, allora sì, ascoltarai il radio di internet Ma almeno ci mancherebbe ascoltarvi perché tutta la parte del mondo Perché ormai con internet ovviamente è ascoltabile da qualsiasi parte d'Italia Dall'Europa e quant'altro È giusto che se uno ha interesse o vuole trovare, scoprire delle nuove cose Si deve collegare e sintonizzare Benissimo, allora noi con Sicilia Il brano degli Original Sicilian Style Salutiamo Luca, salutiamo i nostri amici E speriamo un giorno anche di avervi in qui studio Ma speriamo proprio di sì A prestissimo Grazie Luca Un abbraccio a tutti Original Sicilian Style Sicilia Dance, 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 dance Peppi Shun Dance, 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 dance Giuseppe Amorelli Dance, dance, dance on my bed Io è Cristo, io sono Siciliano Gasbacca Original Sicilian Style Si, si petta, si duci, siccome una musica che piace Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, fichi sfusi a me, terra, e a me uci. Sta creando cuori, sente stile originale, fico di nia, la vai paesa, tutto ordinare, fichi stai a me, terra, che non avo canciare, si sceglie come a Giamma, i casetti, a mezzo mare, si cambia e si balla, come una testa, ma chi cosa vuoi, capo in arresta, e non a resta bello, e non a resta niente, e siamo siciliani, di resti rock a gente. E canto in italiano, lo sai perché, non c'è nessuna differenza tra me e te, e canto in siciliano per dirti che, terra più bella no, non c'è, ti canto a città, tu risu, bravo il piano, ti canto scritto, scritto, in siciliano, rispetto a amicizia, iè, chi duca, vallica, sogno siciliano, originale. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, picchi scusi a me e te, rai a me uci. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, picchi scusi a me e te, rai a me uci. Dei tanti difetti, non ci sono soluzioni, dei tanti problemi, l'unica, l'oppopazione, di chi sta fin l'auci, io ma raggio, bacio se mi feri già, da prima e maggio, feste, festini, fineri, cantini, calamo a guante, ricella, mi vanta i bientini, chi da bella è paesana, chi da seria amata è siciliana. Canto in italiano, lo sai perché, non c'è nessuna differenza tra me e te, nel canto siciliano per dirti che, terra bella no, non ce n'è, di canto a città, tu risupro un volcano, di canto scitto, scitto in siciliano, rispetto a amicizia, di tu cavalli, casetto siciliano, originale. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, picchi scusi a me e te, rai a me uci. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, picchi scusi a me e te, rai a me uci. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, picchi scusi a me e te, rai a me uci. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci, picchi scusi a me e te, rai a me uci. Si petta, si tucci, si come una musica che piaci.